Ritorna a chi mi pensa, mi suggerisce quel che devo dire, stimolo rotatorio, nell'ascolto che ascolta, frugando nel mio corpo con le dita del ladro, e mi soffia il respiro più veloce, delle mosche bruciate, nel ronzio di quest'afa sferzata da vampate. La luce di una sola, la lumi su una macina, rintocco, cronoma sonagliere, mentre una manubicchia di taglio sul tamburo, uno batto le ciglia e passa. L'angelo carbonaio col sacco vuoto, invecchia come mille supernove. Batto le ciglia e batto il piede per terra per togliere la sabbia dalle scarpe.
scrollami dalle spalle questa febbre. Il papavero rosso si colora di rosso. Accanto a una Madonna, seduta sulle spighe, con occhi verniciati, color pozzo. Mia madre è sempre lì, che impasta e canta. Il viso sporco di latte e carbone. Di una bella figliola che si chiama Rosa, mentre insieme con l'angelo, ora anche Rosa ha i capelli bianchi. E non per la farina. Emulsione sonora, dalla terra, allo zoccolo, al midollo, al cuoio spaccato della lingua, alle rezze pelate nel mio cuore taurino, muggisco a forti dosi restituito alla terra. Mi tremo rintanato nel mio stesso tremore. Le formiche trascinano scintille, rubate al fuoco delle carbonelle prima dell'acquazzone, il suo cordoglio in processione, curvo, penitente, tra i fuglienti che inseguono il mio grido di nembi, carichi di sabbia. Si apre la voce, come vessillo alzato nello scroscio, com'acqua che si sparge su se stessa, smeriglio e canto, dolce amarantato, dentro le cartilagini del suono, folgore senza tuono, ed al rollo del vento, odore da placare nei fossi della terra, mia vera madrelingua, sughero della glottide e silenzio poroso che riassorbe quest'ossido di stelle, saliva del mio Dio. L'assenza è più grande di Dio. Si ferma e lascia il piede. In quest'attimo sono marea calcificata, luce annerita seppellita nel tumulo di questa sete falcio che si intralcia, che invade la natura di pausa, e questa qui, ora dove la mente dispone di gersi, i soldi e le cause e i gingilli del lutto, altissima dormizio, dove il tempo si agita nel coma del panneggio di Maria. Mi balbetta tra lettere crescenti, rombo sotto la cupola. Nascosto, si butta dalla rupe, il guizzo blu d'un cefalo, il lago dell'assenza, i suoi bianchi cipressi. Il cielo tocato. Doppione del mio sogno in cui ti aggiri con la roncola in mano,
tra fossili di lampi, in picchi bambolotti, all'albero di noci. Si trascinano a fronte. Arribattando, muto bazzariota, di liquide e t'avanzi. Hai una tonsura. Mi investi della carne le parole motorie. Mingoi con uno spasmo. Stai una canoa vuota tra suoni d'alluminio, ombre gialle di cimbali, anzi cede, lancia il chicchi di fragile e gallo, lo cerca nella sabbia, sfamando dalla zampa, che sempre subito un piccolo di specchi. Ed ecco, rampicante alle caviglie, una donna di fango e pozzolana. Il sorriso arbustivo dimostra nelle cosce insanguinate un riccio di castagna, unto d'olio e di polvere. Storno il mio sacrificio a denti stretti. Di tutto ciò che faccio, congetturo, dispongo, do la colpa agli oggetti. Uccido il porco e raccuso il coltello. E la mia penna, responsabile di ciò che adesso scrivo, chino sul tavolino. La postura del volto alle potenze ctonie. Il mio respiro forma antiche pozzanghere ai miei piedi. E stagna la quadrino e si è silenziato tra le mani cosse. Mon esprit! Mon esprit! Che prosciughi le vocali! Infranta! Accesso della polvere! Percussione dei giri in possessione, terra interrata! E bombon di tamburo! Alita la tua calce sopra il basso rilievo dove... Emergo e affondo. Affondo, emergo. Emergo e affondo. Affondo, emergo. Emergo e affondo. Affondo. Emergo e affondo. Affondo, emergo. Là ciò che è stato non è mai avvenuto. E dunque non ancora fu. E quindi come se, atto compiuto con la firma falsa, che sempre dovrò compiere in tuo nome. Taglierò i coglioni con la selce, incontrerò cimberi e lune di molossi, giungerò solo i ricordi annegati, vorremo in spalla, totem dell'ignoto dove anche tu non riconosci il mare. Il posto dove adesso mi sto pensando. Sto rompendo cusci di fuoco sulla testa. Mi predico il passato dal palmo del mio piede. Accendo lo stoppino del buio per far luce ai fantasmi del mezzogiorno. Lascio pane di cera nella cesta. Pertiche con castagne e sorbe secche. Rimetto a te, mio spirito, questi fogli e gli inchiostri. Alzate le tamborri allunacate. E voi, cimbali, piangete il mio canto, e fronna di limone amara amara, un ritmo zoppo, sisco di richiamo, un battito di mano, una caduta, o forse un evo intero di cascate senza acqua. Il mio fiato argentato si sparge sulla voce consacrata nell'armento degli echi dentro un bosco. Bella figliola, una meticcia batte i suoi calcagni sulla terra cupa. Sul petto a talismani e molini alle orecchie per farti riconoscere la notizia di nome. Agita dalla borra la solaiera per distrarre il mio Dio, ora s'accorge che è onnipotente e può dunque annusarsi. Che dico esiste
in emissione di un respiro, poi torno nel giallino, dentro il tagliolo del mio vocabolario. Silenziario, canzone sui confini, con rumore di una X sopra i contrari, segno pause, con un vento di chiasma circonflesso e... della sabbia. Vado nel sempre che mi aspetta a piedi nudi. Mi lascio qualche traccia lunga, breve, lunga. Fossi senza contorno, salagioni del tempo, clock di nacchere, osso tronco, radice quadra tra i sassi. Ed ecco piove, la mia voce piove, nube dentro lo specchio bianca. Piove, ovatta e l'ammoniaca nella bocca riposa in pace, all'ombra del già detto l'indicibile, ai lobi della fronte, nelle crepe di ghisa del taciuto, il mio spirito brucia gli enunciati al carbonaio. Lo segue col suo sacco,
Lascia impronte di pollici sul foglio, custodisce la mia cenere. Reliquia, per ex voto, per grazia ricevuta, liberazione del mio morbo. Sacro! È questo rapporto tra le cose. Nube, voce, specchio, pioggia, ombra. Già non detto ascolto, impronta, filiere del dettato e telaio degli intrecci che genera altri essere, forcina come l'ombra e la luce immaculato, fra i tornanti dei versi nel veleno di feccia intingo, il calamo appuntito, mi sto scrivendo! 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 Mi sto cancellando! Mi sto scrivendo! Mi sto cancellando! Ed incinghio la voce, ebro, funesto, demone glossolalico, che sputa il muco che ho inghiottito. Cambia muta ed è scorza del crotalo, segnale che si è nascosto qui, prudente, cauto, con gli occhi di ossidiana. Il dio con l'arco avanza nella polvere annunciato dalle cupe siringhe di scirocco, dai sauri, con la pelle e i numeri tatuati alla lingua di inchiostri. Una lucertola, presentendo un pericolo, si intana nel tufo del suo verso. Affetto! Ci sia tregua tra voi, fratelli dei, che mi straziate con i morsi di lince e di pantera, voi che mi scorticate le cotenne, con la zampa del sonno controllate, se sono ancora vivo, è ancora sogno, la caduta che cade nell'ascolto come tonfo quadrato d'un mattone, la porta spalancata se sta chiusa. Resta zitto 70 volte 7! Ah! Mi inceppa questa biro, e sotto il foglio bianchissimo mostra la carta copiativa con già scritto. Dove io sono l'incognita e il setaccio. Dovuto Palacu, la giotto, segnato e impronunciato. Ortografia. Osete. Sono esausto, ho sete, sono esausto! La soglia non ci sta davanti, forse è indietro, è il ricordo, l'accanto, parallelo alla vita, ignoti l'uno all'altro, come spazio e recinto, perimetro e figura. Là disegna il filosofo Ellissi con due fuochi, un fuoco intellegibile. Là blatera da solo. Noi, se pensiamo all'aldilà lontano, usiamo un cannocchiale rovesciato, perché abbiamo paura che il raggiunto ci raggiunga. Ci teniamo a distanza, attenti a equilibrare verità e reale, distinguere, scordare, suturare, inoculare il vuoto col passato, fargli l'anestesia e liberandoci liberi. Occhiante musicato con il sogno. Guaritore coi paramenti logici,
giurano fedeltà di vivere in simbiosi finché morte non li separi. Ma il vero si misura con menzogna, la realtà col possibile. Sono io che divido. Dunque devo morire? Ma se quello che mi agita, agitato e separato, sono morto da un pezzo. Perché agisco come se tutto fosse stato agito. Tutto visto, previsto, maniacale e meccanico come un futuro ricordato da dove non sono stato. E questo nulla, questo che ora mi estirpa, per seminare quello che mi segue, ecco, abbassi la voce verso terra, o Euridice, da sempre congiurata con tutto ciò che sta tra la memoria delle cose e le cose. Sei tu stessa un vuoto di memoria. Ove il compiuto calcifica il suo osso fratturato. È vero, è possibile, è reale, è bugiardo, come il me, e conservo su un pezzetto di specchio. Là mi vidi, una volta e per tutte, fanciullo barbuto, fissavo occhi negli occhi, questo adulto che non sarei mai stato. Quando rosica piede. E alimento che nutre il suo alimento. Saliva, sputo, sperma, albume umano, splendore di Saturno nelle feci. Vogli essere il tonno rintronato che segue la sua mole, stritto nel filo spinato e tempio dove il lupo leccava nella pozza. L'ombra che si scioglieva da una statua di ghiaccio, la stanchezza che offre il pellegrino a una Madonna esausta, la fame che faceva buchi a terra per riempirli di fame. Vogli essere. Fui bastone spezzato dentro l'acqua, l'eleatica punta della freccia, amalgama di ferro e sale grigio di stelle. Volli il mio verso, arancia tra gli scavi, radura del linguaggio e canone del mare, fila del piede al ritmo del tuo suono, le ronzane dell'oro qui e là che cerca la sua ape prigioniera nell'ambra. Volli essere la chiave delle porte che aprirono altri uomini. Mi resta solo il chiuderle. Questa pelle dura, adatta per tamburi, percussione, attonita alle porte della terra, vibrazione nell'osso occipitale, cisco dove il freddo è il suo loculo e non fa più il rumore delle forbici chiuse. Volli essere la morte che sarò, come essere senza essere, accesso solo alla sua voglia di volere.
Moto che cede alla sua inerzia, storia, urto, impulso, volume, gravame, turba, mimica, singhiozzo, peso, ubbidiente al peso del suo peso. Della civetta, un altro dio, muscolo nei miei muscoli, mi spacca la giuntura del ginocchio, come Giacobbe, affronto la mia forza, assillo di tafani sull'aceto, rotto dell'orco che si digerisce, cicatrice sul mio zigomo rotto, vetro dentro la piaga, che brucia nel lamento di scirocco, nel velato di sale del montone, che piange al posto di mio figlio. Padre! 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 Saliva l'arenaria e mi ha sputo l'argilla! Sono dunque la tua copia conforme alla tua somiglianza somigliante! Padre! Saliva l'arenaria e mi ha sputo l'argilla! Sono dunque la tua copia conforme alla tua somiglianza somigliante! Il simile lo odiamo, è l'esecrato che ci sottrae l'unicità. Favilla calcificata, attrito, sulla pietra di paragone. Lui lo vogliamo morto per la pace che ci dà da sopravvivere a noi stessi. Alzata nella mano. Io ho odiato Abele, azzoppato dall'ira, dispari, laterale. Stringi il pugno e serrai le mascelle sul rimorso. Si frantumava il cranio, svenni. All'alba il tuo corpo non c'era, la mia testa doleva dondolando, come l'ombra in ginocchio del bue. Misi una mano a cancellare un brutto sogno tra i tuoi capelli rossicci ed ecco, le mie dita hanno sangue aggrumito. Fui suicida. Nell'età della pietra avvenne tutto. Che smerigliano sussurri con forbice attraverso cui mi metto di spalle, tagliate il mio malocchio, faccia al muro, datemi la tintura e noce amare, missioni di noi, versate l'olio santo, il buio tampona la mia voce, tirate questi chiodi dalla testa, il mio sangue intonacato, infagottate il grido, sangue che chiama sangue, che cade dentro al pozzo ed il mugito scuote la terra come un terremoto, dove un bambino gioca a testa e croce, San Polo degli enigma, protettore di specchi, secularum nodo, ora è nell'ora della nostra morte, assisti la mia morte, falle sputare fuori queste alici salate, lei suda e beve, beve tutta l'acqua, è stanca ad aspettare, qualcuno mi prende la mano e mi fa scrivere, il dolore è un dono, anche l'attesa se n'è già andata, che ho scritto, il dolore è un dono, questo Dio è tanto generoso da darmi il suo, lo voglio ricambiare con il mio, regalargli il suo sono chi sono, che mi conferma come suo non sono. Il rovento che brucia la mia carne, il grido di Cassandra, sto morendo, e anche la morte le credette. Il nulla che vide Ettore chiedendo un'altra lancia, l'usta di Edipo, la sua cieca innocenza, tentoni tra furie matriarcali, che mordono i polpacci, a Oreste matricida, lo sconforto di Carlo Pisacane che ancora si domanda dove ho sbagliato, dove ho sbagliato, dove ho sbagliato, il rumore che fanno sul portone i pugni chiusi di Gennaro Cassano, il mite sole di frate Tommaso, è utopia questa,
È utopia questa, è utopia questa. Hai sete, gli diceva il boia. Bevi, e intanto gli versava il sangue di viscere e diarrea in gola.